Benvenuti da Scoop Esclusivo. Se sei appassionato di gossip e notizie, ti invito a iscriverti al canale e attivare la campanella delle notifiche per non perderti neanche un video. Ogni like, commento e condivisione è un sostegno prezioso per me e per il lavoro che c'è dietro ogni singolo video. La tua partecipazione attiva è ciò che alimenta la crescita del canale e mi motiva a creare contenuti sempre migliori. Albano e Romina Power Una storia che continua a tenere banco. Durante lo spettacolare show per festeggiare gli 80 anni di Albano all'Arena di Verona, i due ex compagni di vita si sono ritrovati sul palco e hanno regalato ai fan un momento indimenticabile. Ma è stata una particolare battuta di Albano a far scatenare l'ilarità del pubblico. L'artista pugliese ha iniziato il suo intervento con un toccante ricordo della sua terra natale, Cellino San Marco, sottolineando come Romina abbia contribuito a farlo scoprire la bellezza di altri luoghi. Ma poi ha colpito nel segno con una provocazione. Tu queste feste le fai ogni 10 anni per festeggiare il tuo compleanno, forse è meglio che ora cominci a farle ogni 5 anni, ogni 2. Non si sa mai. La risposta di Romina Power non si è fatta attendere, pronta a ribattere con stile, mi sembra che tanto solo non eri ad aspettare. Un'epica replica che ha scatenato l'ilarità del pubblico e ha dimostrato ancora una volta la loro peculiare dinamica. La storia d'amore tra Albano e Romina Power ha attraversato molti alti e bassi nel corso degli anni, ma la loro affinità musicale e la loro connessione sul palco continuano ad affascinare il pubblico. Nonostante le loro strade si siano separate da tempo, l'incontro all'Arena di Verona ha riacceso l'interesse dei fan, desiderosi di vedere come questa storia si svilupperà. Quindi ti invito a lasciare un like e un commento sotto questo video per farmi sapere cosa ne pensi e per contribuire al successo del canale. Grazie di cuore per il tuo supporto e per essere parte di questa meravigliosa community. Grazie. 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 Grazie.